Per me il blues è musica forte. Per me il reds è musica forte. Per me il greens è musica forte. E non ci piacciono le musiche che ascoltano i piccoli. No, no, no! E a te che genere di musica piace, Peppa? A me piace questa. È una musica che sentono i grandi. Peppa, froni, pizza, di me. Peppa, froni, pizza, di me. Ho la cinta e di da festa.